Un saluto e benvenuti amici della Lega Calcio 8, un saluto caloroso qui dallo Sport City, dove per la 7ª giornata di campionato si affronteranno la selezione romana e il Pizza Boom. Pallone dentro a cercare Giannini. Giannini, il numero di Giannini se ne va poi a tu per tu con Avallone. Il pallone poi arriva a Cioccari. Avallone ancora. Calcio di punizione. Andrà Campanella con il destro e la traversa. Poi il pallone che forse varca la linea, ma non per l'arbitro. Pallone gestito dentro verso Stornelli. Stornelli pensa al tiro, lo prova Stornelli. Non forse impeccabile Avallone, fatto sta che Stornelli porta in vantaggio il Pizza Boom. Pallone sull'out di sinistra Di Mario la scarica verso Franci. Franci pensa al cross, poi una finta va dentro l'area, Franci indietro verso Porzio, che errore! Giannini sulla sinistra, pallone dentro a cercare Daniele Rossi, si gira il numero 10, pensa al tiro, poi prova il pallonetto, grandissima giocata, palla fuori. Destra laterale per la selezione, pallone girato sull'out di sinistra dove c'è Franci. Franci vede il posizionamento dei compagni, la palla dentro verso Amaldi che si gira con il mancino e c'è l'1 pari della selezione, un gol difficilissimo di Pierfrancesco Amaldi. Calcio d'angolo del Pizza Boom dentro a cercare Daniele Rossi, traversa, poi il pallone rimane lì, Avallone la fa sua. Pallone da Avallone verso Amaldi, Amaldi viene incontro, poi lo scarico verso Franci, si muove Di Mario, fa il movimento, ma Franci rientra sul destro, vede Porzio dall'altra parte, Porzio con il piattone, il 2-1 della selezione romana, allo scadere passano i padroni di casa con Porzio. Avallone lancia giù per Amaldi che è tutto solo, la mette giù il numero 11, il pallone gli scappa un po', poi prova il pallonetto su Caterini in uscita, palla fuori. E su questa azione arriva il triplice fischio finale, la partita finisce qui, la selezione batte un'altra squadra storica della Lega Calcio 8 dopo il checco dello Scapicollo, battuto anche il Pizza Boom.